È andato via? Ma ve lo immagino! Mi ha chiesto di sposarlo! Io! Moglia di quel maleducato senza cervello! Madame Gaston, le obbedisco Madame Gaston, la sua metà No, non io, lo garantisco La vita mia di certo cambierà Io voglio vivere di avventure E lo vorrei sempre di più Ma non c'è nessuno, ahimè Che capisca il perché Questo è quello che vorrei per me E lo so E lo so E lo so Grazie a tutti.